in cassa una sentenza che il presidente Zaia definisce storica. La consulta respinge il ricorso contro la decisione di assumere medici non specializzati per far fronte alla carenza di camici bianchi e poi all'emergenza sanitaria. Grave incidente a Borso del Grappa stamane, 22enne in fin di vita nello schianto della sua auto contro un camion. A Castelfranco un runner travolto dall'auto guidata da un ubriaco è salvo per miracolo. Ritarda un giorno nel pagare una sanzione di 17 centesimi e la multa arriva a 202 euro. Il caso di un barista di Mestre, il suo racconto ai nostri microfoni. Il decreto bollette del governo non soddisfa le categorie economiche. Critici gli artigiani a Padova, intanto i baristi spengono le luci per protesta. L'ululato dei lupi a pochi metri dalle case di Asiago tiene sveglie le famiglie della zona nord del centro abitato. Il video degli animali in azione. Dopo l'esplosione del caso della sedicente guaritrice di Castelmigno, il sindaco di Resana lancia un appello ai suoi clienti: fatevi avanti e denunciate, siamo pronti ad aiutarvi. Carnevale di Venezia, ieri sera lo spettacolo del fuoco sull'acqua all'Arsenale, oggi la sfilata in gondola delle 12 aspiranti Marie del Carnevale. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione regionale dei nostri telegiornali la sentenza della Corte Costituzionale di queste ore. Una sentenza definita storica da parte dello stesso Presidente della Regione Luca Zaia. La Consulta infatti ha respinto il ricorso contro la decisione di assumere medici senza specializzazione per far fronte alla carenza di camici bianchi e poi all'emergenza sanitaria. Queste le parole di Zaia. La Corte dà ragione a noi, il che vuol dire che non abbiamo solo ragione, abbiamo avuto solo ragione, ma si apre un nuovo fronte, che è quello che tutte le regioni possono provvedere all'assunzione di nuovi medici, diciamo giovani medici laureati abilitati, che poi andranno a specializzarsi, ma che nel frattempo possono magari lavorare in un pronto soccorso in un'area medica. Il presidente del Veneto Luca Zaia definisce storica la sentenza con cui la Corte Costituzionale ha respinto il ricorso presentato dall'associazione Medici Dirigenti ANAO Assomed alla delibera con cui la Regione Veneto, per far fronte alla carenza di camici bianchi, aveva aperto nell'estate 2019 all'assunzione di 500 nuovi medici, laureati e abilitati, ma ancora senza specializzazione. Provvedimento primo in Italia che aveva attirato sulla regione pesanti critiche proprio da parte dei sindacati dei medici. Poi il Covid invece ci ha insegnato che se hai bisogno di un bicchiere d'acqua non chiedi la qualifica a qualcuno, ma è importante che ti porti il bicchiere d'acqua. Però ripeto, qui stiamo parlando di giovani medici laureati in medicina e chirurgia. E allora io dicevo, guardate, se mi venite a dire che un giovane medico laureato che si è fatto 6 anni di università e poi, se non ricordo male, 2 anni di abilitazione è ancora uno sprovveduto che non si può avvicinare a un paziente, allora qualcosa non funziona. Al ricorso di ANAO Assomed, la Regione aveva deciso di controbattere punto per punto, arrivando davanti alla Consulta che ha ritenuto corretta la scelta di assumere i giovani medici senza specializzazione. Ora, aggiunge Zaia, alla luce di questa sentenza sarebbe forse il caso di rivedere le norme nazionali in modo da snellire il più possibile le procedure riguardanti i giovani medici e gli specializzandi. L'emergenza sanitaria ha mostrato ancora più chiaramente quanto importanti siano le figure degli operatori della sanità e fondamentale la loro valorizzazione. Io direi che ci sono due cose da fare: assumerne e formarne quindi di più e pagarli anche di più, perché gli operatori del mondo della sanità oggettivamente devono avere più riconoscimento anche economico rispetto a quello che fanno, e queste sono le vere sfide, non star lì a dire che un medico laureato e abilitato non può avvicinarsi a un paziente. La protesta nel padovano mai più Covid hospital a Schiavonia. Lo hanno chiesto alla Regione almeno 500 cittadini insieme a una trentina di sindaci di tutta la zona e di tutti i partiti. La bassa padovana ha già dato molto alla sanità. Sentiamo la loro voce. Mai più Covid hospital, lo pretendono per Schiavonia almeno 500 cittadini di un'area molto vasta del Padovano, 44 comuni, 180.000 abitanti, che va dal Montagnanese al Conselvano, che hanno partecipato alla protesta fuori dall'ospedale. Con loro associazioni, i parlamentari Endrizzi, Lazzarini e Zan,
consiglieri regionali, soprattutto del centro-sinistra, ma anche alcuni del centro-destra. Cittadini che per 2 anni si sono visti blindare l'accesso al loro ospedale, salvo in caso di grave contagio al Covid. Gente che ha dovuto accettare il rinvio di interventi chirurgici, ricoveri, visite, emergenze, a meno che non accettasse anche di effettuarli nei lontani ospedali di Piove di Sacco o Cittadella. Popolo al quale non è bastato ricevere indietro, giusto giovedì scorso, il pronto soccorso per dimenticare i disagi. Quando sono stata male ho chiamato il pronto soccorso e sono intervenuti subito, ma mi hanno portato la prima volta quando mi sono sentita male a Piove di Sacco. La seconda volta che ho avuto un'altra volta a distanza di pochi mesi ancora un malessere e mi hanno portato ad Abano Terme. Un cittadino di 56 anni credo, o quell'età lì, si è sentito male, abitava a Montagnana, si è sentito male durante la notte, è arrivato al primo soccorso di Montagnana, da Montagnana l'hanno trasferito qui, da qui l'hanno tenuto un paio d'ore sotto osservazione, non so cosa hanno fatto, l'hanno preso in ambulanza, l'hanno portato a Padova e poverino dopo 4-5 ore da quando si è sentito male è arrivato a Padova cadavere purtroppo. Questo territorio negli anni ha assistito alla chiusura di 4 ospedali, l'inaugurazione nel 2014 di uno tutto nuovo, Schiavonia, con oltre 400 posti letto, scesi poi a 220, fino alla scelta della Regione nel marzo 2020 di limitarne l'uso ai contagiati dal Covid. Abbiamo dato, hanno detto in molti al microfono, il nostro ospedale torni a lavorare per gli acuti e le emergenze. La Bassa ha chiesto questo e non solo. Le scuse sono un gesto minimo di attenzione umana ed è doveroso perché crediamo che non si sia considerato completamente delle soluzioni alternative. Rimaniamo nel Padovano, ma andiamo nella città capoluogo, nella città del Santo, per l'ennesima manifestazione Novax nel pomeriggio di oggi, che ha avuto anche delle connotazioni politiche. Ha senso ancora scendere in piazza adesso? Ci mancherebbe altro che ci autolimitiamo pure i diritti di manifestazione. Questa manifestazione dei Novax in Prato della Valle è stata forse la più politica, avvallata infatti dalla presenza del parlamentare Gianluigi Paragone e in collegamento video dalla deputata romena Diana Sosoaca. Sì, mi è un grande piacere di vederti a Padova, anche a Padova. Io amo molto Italia. Oltre 300 i partecipanti che le forze dell'ordine hanno indirizzato nell'isola Memmia, all'interno della piazza, luogo al quale si accede solo da 4 ponti. Una misura di contenimento dei manifestanti attuata probabilmente dopo i disordini con la polizia di sabato scorso. Altra novità, il movimento Novax di Paragone parteciperà alle prossime elezioni comunali di Padova. Di sicuro ci presenteremo alle amministrative. Ovviamente è un percorso che costruiremo insieme ad altre forze. La cronaca ci porta nel Trevigiano per 2 incidenti stradali. Un giovane in particolare si trova in fin di vita. Viste le condizioni critiche, dopo un primo ricovero d'urgenza in pronto soccorso a Montebelluna, è stato trasportato in terapia intensiva al Cafoncello di Treviso il 22enne che questa mattina all'alba è rimasto coinvolto in un frontale in via Molinetto a Borso del Grappa. Erano le 6:40 quando il ragazzo a bordo della sua vettura si è scontrato con un camion, forse invadendo la corsia sulla quale viaggiava il mezzo pesante. Non si esclude un colpo di sonno o una distrazione. L'impatto è stato violento e subito sono scattati i soccorsi, con l'autista del camion che si è fermato a prestare aiuto. Sul posto il suo M118 con ambulanza e automedica. Era stato chiesto l'intervento anche dell'elisoccorso di Treviso Emergenza, ma il velivolo non ha potuto decollare a causa delle condizioni meteo. Da qui il ricovero a Montebelluna, dove nel corso della mattinata si è optato per il trasferimento al Cafoncello. Troppo profondo il politrauma riscontrato sul giovane. Dei rilievi si è occupata la polizia stradale del distaccamento di Vittorio Veneto, intervenuta 2 ore prima anche nella frazione di Treville a Castelfranco.
Castelfranco per un altro incidente che solo per un caso fortuito non si è trasformato in tragedia. Sono le 4:30 infatti quando un runner è stato investito dall'auto guidata da un 22enne del posto che viaggiava con altri 2 coetanei. Lo sportivo cinquantenne è stato travolto dal veicolo, una Fiat 500 che prima ha invaso la carreggiata opposta e poi ha oltrepassato il cordolo della ciclopedonale. L'uomo, trasportato subito all'ospedale di Castelfranco, ha riportato la frattura di spalla e caviglia. Illesi gli occupanti della 500, positivo all'alcol test il giovane conducente che dovrà rispondere di guida in stato di ebbrezza notturna e lesioni. Nel veronese ora tragedia stamane a Torri del Benaco durante un'immersione nel lago di Garda a perdere la vita un sub quarantenne. L'incidente è avvenuto intorno alle 12:15. Dai primi riscontri dei sanitari del SUEM 118 il sub è stato vittima di un arresto cardiaco mentre stava risalendo in superficie. Inutili i soccorsi prestati a riva dai sanitari, sul posto sono intervenuti anche i carabinieri. Adesso vi raccontiamo una storia davvero paradossale che arriva da Mestre. Una fattura di 17 centesimi. Una sanzione di 17 centesimi per un ritardo di un giorno e 17 centesimi sono diventate 202,51 euro. 17 centesimi di multa per un giorno di ritardo nel pagamento della Tari, ma a questa modica cifra vengono aggiunte ulteriori sanzioni amministrative che portano la multa a raggiungere una somma effettiva di oltre 200 euro. Un vero salasso per Ettore Grandesso, proprietario di un noto bar nel centro storico di Mestre. Questa devo pagarla entro 150 giorni dal ricevimento, che è stato il 30 di dicembre, quindi fra 2 mesi circa, anzi pagherò un po' prima perché non vorrei ricorrere a un'altra sanzione. Grandesso, subentrato da poco tempo ad un altro gestore, avrebbe dichiarato al momento del rilevamento del locale una metratura del plateatico inferiore rispetto a quella effettiva, come anche risultava dagli atti di cessazione. L'aggiunta di altre spese amministrative ha portato la multa a una cifra molto elevata. Inoltre, quest'estate lo stesso si è visto multare dalle forze dell'ordine durante una festa a tema organizzata nel suo locale, di cui però aveva le autorizzazioni necessarie. I vigili sono venuti, hanno controllato, hanno visto che io avevo pagato tutte quello che si doveva pagare per fare questa festa, quindi la festa era autorizzata, era tutto a posto, però non contenti hanno detto vediamo se troviamo qualcos'altro, hanno trovato una differenza di 30-50 centimetri sul plateatico fuori e quindi mi è arrivata una sanzione perché io avevo il plateatico che sporgeva di 50 centimetri da una parte e dall'altra. A questo punto il gestore del locale fa un appello. Io vorrei fare un appello alle istituzioni se è possibile eliminare queste cose e fare in modo che si usi più il buon senso che la burocrazia. E questo in un momento già difficile, soprattutto per i commercianti, i gestori di locali, contrassegnato dal caro bolletta. Ieri il provvedimento del governo, ma che dicono tante categorie economiche, non basta. €6 miliardi varati dal governo contro il caro bollette, ma per chi ha un'attività questa cifra stanziata da Roma non servirà a coprire il buco che si è venuto a creare. Nei primi 6 mesi questo Paese pagherà 44,8 miliardi in più di energia. Finora ne abbiamo presi 11 dal governo, quindi ne rimangono 33,8 in più. Quindi questi 33 miliardi e 8 in più saranno poi distribuiti tra famiglie e imprese, quindi un salasso. Ci vedremo costretti sicuramente a rivedere tutto quello che è costo aziendale, quindi ci sarà un'inflazione in aumento e quindi questi 6 miliardi di ieri sicuramente fanno comodo, ma non sono la soluzione. Il problema di questo Paese è uno, che in questo momento stiamo sì pagando un problema di carattere internazionale, quindi con questo problema che ci vede legati ad essere schiavi del gas altrui, ma il problema vero è che questo Paese da più di 20 anni non ha una politica energetica seria e quindi siamo alla canna del gas proprio per questi motivi. Cioè non c'è mai stata una pianificazione, non c'è mai stata secondo lei anche una volontà di cercare di
trovare una soluzione, trovare un'alternativa a quello che era più semplice forse da utilizzare? Ma stiamo pagando il fatto che io ho sempre visto in questo paese i comitati del no, le non decisioni, persone che non sono mai riuscite a vedere più in là della propria situazione elettorale, quindi al massimo vedevano i loro 4-5 anni, ma non di più. Ecco, le nostre generazioni purtroppo pagheranno questo. In tutto questo si stima in Italia una perdita di 250.000 posti di lavoro, prosegue Venzo, con un Veneto che non intende arrendersi. Il paese è fatto di questo nord-est produttivo che fortunatamente ha sempre cercato di venirne fuori. Adesso veramente stiamo cercando di capire come, perché questi costi non erano e non sono imputabili a una gestione di impresa quotidiana, quindi dobbiamo capire anche noi cosa fare, dove guardare e come comportarci. Nonostante il decreto del governo, anche i ristoratori, gli esercenti padovani hanno protestato spegnendo le luci. Le luci di Piazza dei Signori a Padova spente per 30 minuti. Eccola la protesta annunciata di baristi e ristoratori contro il caro bolletta. In un periodo in cui stavamo partendo, l'economia ripartiva, ci troviamo questo fardello che difficilmente possiamo sopportare. Dopo 2 anni di sacrifici legati alla pandemia, questa non ci voleva certo. Dopo il Covid, un'altra stangata per i pubblici esercizi che hanno visto bollette raddoppiate rispetto all'anno precedente. Mi è arrivato 18.000 euro di energia elettrica contro i 10.000, 11.000 o 9.000 che pagavo negli anni, diciamo nei mesi precedenti. Adesso siamo quasi al 60-70% in più. Non lo so, adesso vedremo insomma. Intanto bisogna sperare che la stagione cominci bene, che il lavoro che la stagione si apra bene, che ci sia lavoro e quindi che riusciamo anche a sostenere questi costi qua e poi si vedrà insomma. Una manifestazione supportata anche dal comune di Padova. In piazza c'era l'assessore al commercio Antonio Bressa. Abbiamo deciso insieme al sindaco proprio qui con gli esercenti di dare questa dimostrazione spegnendo l'illuminazione pubblica di Piazza dei Signori solo per qualche minuto, perché ovviamente non vogliamo creare dei disagi ai cittadini, però per dare il segnale forte che siamo a fianco delle imprese che giustamente si stavano risollevando da una situazione di difficoltà e che con il caro energia rientrano invece in una situazione critica. Il governo deve intervenire, dicono i rappresentanti della categoria, per voce di Filippo Segato. Nell'immediato il governo ha già stanziato dei soldi in più tranche, però abbiamo visto che sono serviti a poco, per non dire quasi a nulla. Nel medio e lungo periodo però vogliamo, anche per avere un minimo, un briciolo di fiducia nel futuro, una politica energetica che miri sicuramente alle rinnovabili, ma eventualmente anche ad altre fonti energetiche. Abbiamo visto che altri paesi, Croazia, Francia, Germania, hanno avuto il coraggio di stabilire e programmare una politica energetica, cosa che in Italia ancora purtroppo non c'è. Crisi energetica collegata a doppio filo a quella dell'Ucraina, con le evoluzioni di questi minuti nel Donbass, 2 soldati uccisi, con il G7 che dice Mosca ritiri le truppe, la tensione sale, tante anche le testimonianze di imprenditori veneti che lì si trovano, questa in particolare di un imprenditore padovano. Gianpietro Bernardello è un imprenditore padovano. In questi giorni si trova in Ucraina nella sua azienda che produce filati per l'industria a Chernigov, regione ad una ventina di chilometri dal confine con la Bielorussia, a 140 chilometri a nord di Kiev. Nell'area, come nel resto del paese, la tensione alle stelle. A poca distanza da qui oggi c'è stata la maxi esercitazione russa con missili balistici, alla quale ha preso parte anche il presidente Putin. Le notizie che arrivano da amici e familiari che vivono nel Donbass, dove da giorni si è tornati a sparare e dove oggi 2 soldati ucraini sono rimasti uccisi, fanno temere per il peggio. Le frontiere sono aperte, c'è la preoccupazione pre-invasione. In questo momento vediamo una calma apparente, racconta Bernardello. Hanno fatto sugli incroci, sui punti caldi, hanno fatto delle esercitazioni ieri. Per il 22 per la prima volta dopo la seconda guerra mondiale proveranno a far suonare le sirene. Hanno riattivato i rifugi della seconda guerra mondiale, hanno fatto la lista e su ogni condominio in pratica scrivono: in caso di attacco dovete andare a nascondere in quel rifugio della guerra.
Gli scaffali dei supermercati sono ancora pieni, continua l'imprenditore, anche se iniziamo a vedere famiglie che riempiono i carrelli di prodotti non deperibili e di casse d'acqua. Questo è quello che si respira qua della guerra, anche se tutti credono che non ci sarà un'invasione, però le notizie che arrivano dai parenti nel Donbass sono veramente preoccupanti, perché lì si hanno evacuato ieri, l'altro ieri, hanno proprio mandato via la gente, li hanno mandati in Russia e stanno sparando. Qui sono abituati alle esercitazioni russe al confine, continua Bernardello, anche se non si era mai visto uno schieramento tanto importante di uomini e mezzi. E allora si guarda con ansia e paura alle prossime ore. Tutti quanti aspettano qui la data del 2022, che dovrebbe essere la fine delle esercitazioni in Bielorussia, per vedere se è vero che ritireranno le truppe dalla Bielorussia. Questo è una data che per chi vive qua è abbastanza... Ritorniamo nel Trevigiano, dove fa discutere il caso della sedicente guaritrice di Resana, con il sindaco Bosa che lancia un appello. Non ci dice nulla. Resta trincerata dietro le persiane della sua abitazione a Castelmino di Resana la 53enne finita nella bufera dopo un servizio della trasmissione Striscia la Notizia, che l'ha ribattezzata la guaritrice degli angeli. Proprio per intercessione delle creature celesti ma anche del Padre Eterno, la donna sostiene di poter curare le malattie gravi e di aver trattato anche una persona con 5 neoplasie. Tutto catturato dai microfoni e dalle telecamere del popolare programma TV. Questo accanto alle tariffe applicate per la consulenza, chiamiamola così, dai 50 euro della prima visita ai 30 delle successive. Apriti cielo in tutti i sensi. Il caso è scoppiato, interroga innanzitutto i vicini di casa, mentre alcuni non si erano accorti di nulla, il dirimpettaio conferma l'Andirivieni. Sì, la conosco, perché siamo confinanti. Ha mai visto movimenti sospetti? No, io ho visto gente che veniva, ma non sapevo cosa faceva. Non lo sapevo e neanche non mi interessava. È sempre visto una famiglia, una ragazza a posto, insomma, non so. Anche lei è rimasto un po' sorpreso. Sì, sono rimasto sorpreso da questa storia. Una cosa proprio è caduta così dal cielo, non sapevo capire. Ma che signora è? No, persona. Bosa che vuole vederci chiaro, così come i carabinieri. I primi accertamenti sono in corso. Il primo cittadino si rivolge in ogni caso a eventuali clienti. Se è vero tutto quello che abbiamo visto, e dalle immagini sembra che sia così, fa rabbia, perché vuol dire che c'è una persona che ha sfruttato ai fini economici per prendere dei soldi la debolezza di persone che magari avevano una malattia, che si fidavano, pensavano chissà cosa. Queste cose fanno male. Siamo nel Medioevo, sono cose che attualmente non possono esistere. A dichiararsi sorpreso lo stesso sindaco di Resana, che conferma di non aver mai ricevuto alcuna segnalazione fino alla messa in onda del servizio. Denunciate la cosa, anzi posso dire anche un appello: se ci sono cittadini del mio comune, venite qua in municipio, vi aspetto, facciamo due parole, ne parliamo, vediamo quali sono i problemi. Non sicuramente affidiamoci a questi ciarlatani, scusate il termine ma è così, ciarlatani. Messaggio chiaro da parte del sindaco, adesso per noi la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per andare sull'altopiano di Asiago e parlare di lupi. L'ululato sale nella notte, seguito subito da un altro. È il concerto notturno dei lupi che ammalia e lascia sgomenti gli uomini chiusi nelle loro case. È la voce del selvatico che echeggia dalla notte dei tempi. Stavolta però l'ululato dei lupi non rimbalza fra le rupi selvagge dove l'uomo non mette piede, ma dai prati innevati a 2 passi dalle case di Asiago. Il video è stato girato da Federico Povoledo, cuoco asiaghese e grande appassionato di natura, direttamente dalla sua abitazione. Eccoli i figli della notte che cantano la loro canzone alla luna piena. Federico viene svegliato ogni notte dal concerto di lupi a meno di 100 metri da casa sua ed è riuscito anche a filmare gli animali con un visore notturno. Il video è stato rilanciato dai social che trattano di faccende altopianesi, ridestando il dibattito sulla presenza dei lupi nella zona dei 7 comuni. Di questo parleremo e riparleremo domani. Ora è il momento di ascoltare la loro voce ancora una volta.
Secondo fine settimana di carnevale a Venezia, ricco di maschere, spettacoli per bambini ma anche eventi tradizionali come la prima sfilata delle Marie. In tanti sono saliti oggi sulla passerella di Play with the Lion in piazza San Marco per farsi fotografare in maschera nei campi del centro storico della terraferma veneziana. Questo weekend è dedicato agli spettacoli di strada diffusi con decine di esibizioni di magia, musica, teatro e giocoleria. Nel pomeriggio, primo uscito ufficiale per le Marie del Carnevale, salite a bordo delle imbarcazioni simbolo della città. Le gondole, le Marie hanno sfilato in un corteo acqueo sul Canal Grande da Santa Sofia a San Marco. Le vedete raggianti nei prossimi giorni si contenderanno il titolo della Maria più bella dell'anno. In ultima battuta vi ricordo che dal 9 marzo scatterà un nuovo passaggio per la televisione digitale. In Veneto le 3 emittenti del gruppo Media Nord-Est troveranno spazio in una nuova posizione sul telecomando. Antenna 3 sarà visibile sul canale 10, Rete Veneta sul 14, TNE Tele Nord-Est sul canale 18. Per continuare a seguire l'informazione di Antenna 3, Rete Veneta e Tele Nord-Est, quindi sarà sufficiente risintonizzare il televisore e seguire le nostre emittenti sui nuovi canali. Lo ricordo, il 10 per Antenna 3, il 14 per Rete Veneta, il 18 per Tele Nord-Est. È tutto dal Veneto anche per questa edizione. Ci sono le previsioni del tempo. Buon proseguimento. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè. Crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri. Bentrovati al meteo. Migliora il tempo sul nostro territorio, ci attende infatti una domenica asciutta e anche piuttosto soleggiata e mite. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la grafica del 20 febbraio evidenzia che appunto ci attende una splendida giornata caratterizzata dal bel tempo. Il cielo sarà sereno o al massimo poco nuvoloso, non si escludono degli addensamenti sui monti ma senza ulteriori conseguenze. Temperature gradevoli, come detto, minime tra 2 e 6 gradi, massime comprese invece tra gli 11 e i 13 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso sarà più stabile con tanto sole ovunque, qualche annuvolamento ci sarà ma innocuo. Temperature minime tra 4 e 7 gradi, massime sui 12-13 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, anche qui sarà soleggiato solo con qualche nube in più sui settori più settentrionali ma non darà luogo a piogge. Temperature minime intorno a 1 grado, massime sui 12-14 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè. Crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri.